Come ti chiami? Ciao Alessandro, piacere, sono Leonardo Tuo video, con Loris Grande Loris Allora mi raccomando, divertiti, goditelo tutto Sorridi, fammi gestacci Non lo sputa Per me puoi anche sputare Ecco Lerio, siamo quasi all'imbarco Vai Grazie Stai volando, eh? Un po' senza aereo volare, eh? Un po' senza aereo Stai volando, ok, ciao Un po' senza aereo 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 grande loris vai grande lo prima emozione sensazione fantastico dai è grande a dopo alla prossima allora vai grande grazie a tutti